Sì, hai ragione. Non ne so veramente un tubo di gigliardo. Com'era questo? Era buono? Ho capito il tuo gioco. Se sei così sicuro, perché non alziamo un po' la posta? Ecco. Mi sa che vuole perperare i vostri soldi. Non devi sperperare i soldi per il college. Per come guidi, ti servirà un piano B. Ah, Manu, impara qualcosa dal nostro amico qui. Sai che fa? Tiene la bocca chiusa e gli occhi aperti. Forza. Ehi. Un vero furto. Come ti va? È quasi ora. Quanta caffeina ti sei fatto, Spike. Robin ha ragione, rallenta un po'. Mi spiace, signori, ma il treno non rallenta. No. Magnus non è arrivato in vetta andando piano. No, ma in ogni caso, tu non sei lui. Ehi, sentito? Ah, sì, sì, questo è il suono che faccio quando me ne sbatto. Sembra sia il momento. Sì. Oh, tieni acceso il telefono, amico. Stanotte avremo da fare. Andiamo. Grazie, Dante. Grazie, Dante. Grazie. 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 Ehi, ok, quindi sei esattamente come noi. Allora, vai al Royal Park. Andiamo al Royal Park. Guarda chi c'è. Preparati, amico. O la va, o la spacca. Non vedo l'ora. Tutti vieni. Massimo. Io sono Manu. Se Spike comincia a darti i suoi nervi, conosco un posticino dove divertirci. Non è lontano. Facci quando hai finito le tue cose. Ci vediamo là. A dopo. Io però devo spaccare il culo a questi deficienti, cazzo. No, no. Porca puttana, non ti voleva questo. Avete le macchine di mio nonno, cazzo. Come potete essere, anche con il nostro mi riuscite a sperare. Oddio, oddio. Oddio, oddio. Dove diventare i tu, eh? Caro John. Ciao, Carlos. Hola, Alexander. Adesso, tocca a te. Adios. Dov'è finito l'altro? Non può essere già arrivato. Voglio prendersi. Cazzo. Allì. Allì. Porca puttana, è arrivato a 6 punti. Porca puttana, è la polizia. Bello, ma che fai? Devi dimostrare quanto vali. Ti ricordi di Brin, al Royal Park, vero? Sì. Beh, non importa. Vuole sfidarti in una gara testa a testa. Fatti avanti. Adesso. Cazzo. Fili di puttana. Sì, bando, baby. Bene, ecco ti qua. Ok, ragazzo. Andiamoci dentro. Vuoi fare una brutta fine quando vedo? Penso di sfuggirmi così? Fammi, cazzo. Sei stato fortunato. Eh? Eh, cazzo. Questa non ci voleva. Ora sì che vengono qui. Ora sì che vengono qui. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Non ti preoccupare, avremo un po' di lo battere ora. Ok. Ehi, sono Robin. Vado a provare un paio di posti attorno a Bay. Vuoi venire? Ok, allora magari ci vediamo, eh? Certo. Sto arrivando. Ce l'hai fatta? Grande. Allora sotto. Certo. Sì. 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 Fa un culo Questa la faccio bene Ma nemmeno per il cazzo però Fa un culo Ok, questa è la buona Questa è la buona Questa pure la faccio buona Ho esagerato Abbastanza soddisfatto il risultato Questa è la buona Questa è la buona